Oggi vi parlo di un nano da premio Nobel. Infatti vi parlerò di un libro che ho comprato per caso in una bancarella a Sassuolo, in cui c'erano tantissimi libri. A un certo punto mi avvicino, compro Lettera ad un bambino mai nato di Oriana Fallaci, un libro identico della stessa edizione UTET di Eliot, e poi arrivo anche a prendere questo qui. Sono tutti libri legati a premi Nobel, e nello specifico questo qui è di Lagerkvitz, premio Nobel nel 1951. Per Lagerkvitz è uno scrittore svedese di cui io non avevo mai letto niente, di cui non conoscevo niente, quindi sono andato un po' a occhi chiusi. Ho scoperto che ha scritto un libro molto famoso che si chiama Barabba, che all'interno di questa edizione, appunto perché è molto famoso, non l'hanno inserito. Un po' un paradosso, ma capisco che per risparmiare spazio hanno preferito dare importanza alle opere minori, quindi me lo leggerò e lo recupererò successivamente. E all'interno di questo libro, che raccoglie un po' di suoi romanzi, ce n'è uno che ho letto e che mi è piaciuto moltissimo, che si chiama Il Nano. I nani vengono citati in tantissime altre opere cinematografiche e letterarie da sempre, come per esempio nelle Cronache di Narnia, nel Signore degli Anelli, vengono citati da De André e ce ne sono tantissimi, anche in opere ancora più complesse e più importanti, come nel caso dell'Edda poetica, in cui vengono raccontate le storie degli eroi germanici, in cui nella prima parte, nella Voluspa, viene narrato come avrebbero preso vita questi nani, che nascono dalle ceneri, dalle carni di alcuni giganti, quindi da sottoterra come i vermi. Ma la bellezza secondo me di questo nano qui, e che mi ha incuriosito molto, ecco proprio il motivo per cui ve ne voglio parlare, è che è un nano completamente diverso da tutti gli altri che si vedono di norma nelle storie. E il motivo è presto detto, infatti ora vi leggerò tra pochissimo l'incipit del libro, ma per riassumere il tutto direi semplicemente che è il nano più cinico che sia mai esistito. Il libro comincia così. Sono alto 26 pollici, ben fatto, il corpo tutto proporzionato, il capo forse un po' troppo grosso. I capelli non sono neri come quelli degli altri, ma rossastri, molto ruvidi e meno spessi, rigettati indietro dalle tempie e dalla fronte piuttosto larga che eccessivamente alta. Il mio volto è imberbe, ma nel resto precisamente identico a quello degli altri uomini. Le sopracciglia si congiungono, considerevole la mia forza fisica, specialmente quando sono adirato. Quando venne disposta la lotta tra me e Josefat, che è un altro nano, dopo 20 minuti di combattimento lo misi con le spalle a terra e lo strangolai. Da allora sono il solo nano della corte. Come vedete la narrazione è molto particolare, perché intanto è una sorta di diario in cui questo nano parla per tutto il tempo in prima persona, si presenta, si racconta e dice poi quello che succede nel luogo in cui vive. La storia, come vedremo, è ambientata in una corte rinascimentale. Infatti questo nano lavora per Leone, che fa parte di una famiglia nobile, ma ci torniamo tra pochissimo. Prima voglio darvi un altro esempio del fatto che il suo essere nano, per quanto riguarda il suo caso specifico, il nostro protagonista, per lui non viene mai visto come una stranezza, ma al contrario come motivo di vanto e separazione da tutti questi esseri umani che lo circondano e che gli sembrano privi di capacità, qualità e commiserazione anche per se stessi. E infatti, continuando a leggere l'incipit del libro, lui mette in evidenza come sì sia diverso dagli umani, ma anche dagli altri nani. Lui è una cosa a sé. La maggior parte degli altri nani sono buffoni, devono dire facezie e far gesti che facciano ridere i padroni e gli ospiti. Io non mi sono mai abbassato a cose simili, nessuno me l'ho mai proposto. Già, il mio aspetto non permette che si faccia un tale uso di me. Il mio aspetto non si presta alle facezie che destano il riso, e io non rido mai. Non sono un buffone, sono un nano e nient'altro che un nano. Come vi ho già detto, l'azione del romanzo si svolge all'interno di questa corte rinascimentale, e avere un nano all'interno del castello era qualcosa di molto tipico ai tempi. Infatti venivano utilizzati come giullari, ma anche semplicemente come messaggeri del signore, che nel nostro caso specifico si chiamerà Leone, che deve comunicare dei messaggi privati, quindi li dice a lui e poi lui li porta all'altra persona. Ma non solo questo, a volte, e ci interessa all'interno del romanzo, al nano vengono dati anche dei compiti molto pratici, ma ne parleremo dopo. Vi farò una piccola carrellata con alcuni dei nomi dei personaggi, ma ne farò veramente pochissimi, solo per darvi un po' di idee su quello che succede. C'è il re del castello che si chiama Leone, che è sposato con Teodora, e i due hanno una figlia che si chiama Angelica. Teodora, quindi la moglie del re, però ha una relazione adulterina con Riccardo, un don sempre facente parte del circolino. Dove sta però un altro problema? Quindi sì, Teodora tradisce il marito, ma c'è anche un'altra cosa. Angelica, la loro figlia, ha una relazione con un giovane figlio dell'arcinemico di Leone. Una storia un po' alla Romeo e Giulietta, quindi immaginatevela così. Tutto questo creerà molti problemi, infatti il nano, il nostro protagonista, sarà chiamato a fare tantissime cose, ma rimarrà sempre una sorta di spettatore che da fuori, proprio per il suo carattere un po' cinico, privo di morale,
non capirà niente di tutte queste dinamiche amorose e intrecci, ma ne riparleremo tra poco. Intanto però voglio citarvi un altro personaggio che secondo me è molto interessante, soprattutto perché lo legheremo a un evento del romanzo, ovvero Maestro Bernardo, che dovete immaginarvelo un po' come un Leonardo da Vinci che sperimenta di tutto, dipinge, fa ricerche scientifiche e a un certo punto decide di voler ritrarre il nano in un suo quadro. Il racconto all'interno del libro inizia così: che vergogna, che disonore, non avevo mai subito un'offesa simile a quella che mi è capitata quel giorno tremendo. Cercherò di metter giù per iscritto ciò che mi è successo, sebbene preferirei non pensarci più. Avevo ricevuto l'ordine del principe di andare a trovare Maestro Bernardo sul lavoro nel refettorio di Santa Croce, perché egli aveva bisogno di me. Mi ci recai, per quanto seccato di essere considerato come un servo di quell'uomo superbo, che non mi andava giù. Egli mi accolse con la massima cortesia e raccontò che i nani lo avevano sempre interessato molto. Pensavo che cosa mai potesse non interessare un uomo che voleva avere notizie delle viscere di Francesco e delle stelle del cielo. Il nano a un certo punto spia Bernardo addirittura mentre disseziona un corpo. Appunto ho fatto riferimento a Leonardo da Vinci perché secondo me i due sono molto simili. Dopo qualche altra parola altrettanto amabile e vuota, disse che voleva farmi un ritratto. Credetti in principio che si trattasse del mio ritratto, che il principe forse gli aveva ordinato, e non potei fare a meno di sentirmi lusingato, ma risposi che non volevo farmi ritrarre in un quadro. E perché no? Chiese. Come naturale risposi: io voglio solo avere il mio volto. E qui parte una piccola diatriba tra i due, in quanto il nano mette in evidenza a Bernardo come se il suo volto venisse moltiplicato, lui inizierebbe ad averne molteplici, ma è un po' la stessa cosa che viviamo noi, cioè il nostro volto ci appartiene se qualcuno lo guarda, se qualcuno se lo ricorda, se qualcuno lo fotografa, e Bernardo rimane un po' sconvolto da questo piccolo ragionamento che nasce da questo nano. Ma le cose peggiorano e vi dico subito il perché a un certo punto Bernardo propone sì questo ritratto al nano, ma chiede al nano di doversi spogliare. Mi dovevo perciò togliere gli abiti in modo che lui potesse fare uno studio del mio corpo. Sentì che impallidivo. Per l'ira e per lo spavento non sapei quale sentimento avesse il sopravvento. Tutte e due mi invasero e tutto il mio essere cominciò a tremare. Il nano si sente un po' violato, ma non da un punto di vista di una sorta di molestia ricevuta. Lui è proprio arrabbiato perché non concepisce come qualcuno possa fargli una domanda del genere. Lui si sente troppo forte e troppo intelligente rispetto a tutti gli altri esseri umani per denudarsi davanti a una creatura così infima. E Bernardo nota questa cosa, e infatti il nano scrive: egli notò la mia violenta reazione alla sua turpe proposta e si mise a dire che non era una vergogna essere nano e mostrare di esserlo. Vedendo che il nano non si muove di un passo e che non vuole essere ritratto, Bernardo si avvicina a lui, prova a spogliarlo lui stesso così per aiutarlo, ma questo nano tira fuori un pugnale e minaccia di ucciderlo. Bernardo però si allontana, prende tutto con molta calma, continua a denudarlo e a un certo punto questo ritratto viene fatto. Rimasi là inerme, denudato, senza poter far nulla assolutamente, sebbene schiumassi di rabbia. E a qualche passo da me, del tutto impassibile, egli mi stava studiando, considerava con freddezza e senza pietà la mia ignomia. Il suo sguardo si era trasformato, aguzzo come la punta di un coltello. Era come se io fossi trafitto da lui. Non ho mai odiato tanto gli esseri umani quanto in quell'ora tremenda. Il mio odio esercitò su di me una tale azione che credetti quasi di perdere i sensi. Talvolta tutto si faceva buio davanti ai miei occhi. Si può trovare una cosa più ripugnante di questi esseri? Una cosa più degna di essere odiata? Quindi immaginatevi questo nano completamente in balia di tutti questi sentimenti di rabbia, voglia anche di vendicarsi. Ma tutto questo poi prende forme diverse all'interno del romanzo e vi dico il perché. Questo che vi sto per dire non è uno spoiler, perché in realtà il libro è bello e va letto per come si propone. La bellezza di questo libro sta nel vedere come questo nano in prima persona descrive e vede gli avvenimenti. Gli avvenimenti sono solamente necessari per la narrazione e infatti a un certo punto succede qualcosa che ci interessa. Leone ha un nemico, parte una guerra, ma questa guerra viene interrotta e viene persa. Allora, una volta ritrovata la pace, decidono di fare una festa, ma Leone, avendo invitato anche tutti coloro che lo hanno sconfitto, chiede al nano di avvelenare il loro vino, tipico topos letterario che ritorna molto molto spesso. Tutti muoiono. Ma che succede? Tra questi morti c'è anche Don Riccardo, che spero vi ricordiate, perché era l'amante della moglie di Leone, cioè l'amante di Teodora. E lei, dopo questo avvenimento, cade in depressione. Questa donna appare spesso nel libro perché forse è il personaggio che passa e trascorre più tempo con il nano. Lui, vedendo questo suo profondo cambiamento, inizia a farsi tante domande, inizia anche a parlare con lei, che lo vede quasi come uno specchio, cioè inizia a chiedere a lui se lei avesse avuto colpa di qualcosa. E il problema qual è? Magari lei lo vedeva come una sorta di confidente, ma lui è talmente privo di morale e cinico che gli dice esattamente tutte le sue colpe. Gli dice: guarda, tu tradivi e quindi la colpa, se è morto, è anche tua. Ma l'episodio poi raggiunge un'escalation fino al punto in cui la principessa
chiede al nano di frustarla per espiare i suoi peccati. Il nano perde la pazienza e inizia a dire a questa donna ormai un po' sconvolta: Don Riccardo tu ami, non lui. Lui, ovvero Leone, no? Che è in qualche modo anche il re del nano, il suo più fido compagno. Credi tu che io non lo sappia? Credi di potermi ingannare, di condurmi dietro la luce con le tue diaboliche arti, con le tue mortificazioni, le fustigazioni del tuo corpo lascivo? Tu desideri ardentemente il tuo amante quando pretendi di aspirare a colui che sta là sulla parete. Lui tu ami. Essa mi guardò atterrita, le tremavano le labbra. Poi si gettò ai miei piedi gemendo. È vero, salvami, salvami, gli chiede lei al nano. Mi sentii violentemente commosso nell'udire questa sua confessione. E riparte. Licenziosa prostituta, gridai, che fingi di amare il tuo Salvatore mentre in segreto ti giaci con un libertino dell'inferno, che inganni il tuo Dio con uno che è stato scagliato negli abissi dell'inferno. Donna diabolica, che pendi con i tuoi occhi dal crocifisso e gli dichiari il tuo ardente amore, perché lei ormai prega perché si è depressa e quindi ripensa a Riccardo pregando, mentre con tutti i tuoi pensieri godi dell'abbraccio di un altro. Non capisci che egli ti odia? Non lo capisci? Egli ti odia, ovvero Gesù, Dio, che in qualche modo ti ha visto e sa che sei una peccatrice, come lo sa anche il nano. Sì, gemeva ella e si contorceva come un verme calpestato ai miei piedi. Provai disgusto a vederla strisciare là davanti a me. Tutto ciò non faceva che esasperarmi. Cosa strana, non provavo alcun piacere a vederla in tale atteggiamento. Il nano a vederla soffrire non è che ci gode, lui è privo di sentimenti e quindi osserva impassibile. E vedete che succede? Lei gli dice: puniscimi, flagello di Dio, piagnucolò. E raccolse a tastoni la sferza là in terra e me la porse e si raggomitolò davanti a me come una cagna. L'afferrai in preda a un sentimento misto di ripugnanza e di rabbia e la feci sibilare sul suo odioso corpo mentre sentivo me stesso che gridavo: è il crocifisso, è colui che pende da quella parete che ti flagella, colui che tu baci tante volte con le tue labbra ardenti, false, colui che pretendi di amare. Sai tu cosa sia l'amore? Sai tu cosa egli pretende da te? Io ho sofferto per te, ma tu non te ne sei mai preoccupata. Ora tu stessa devi imparare cosa sia soffrire. Ero completamente fuori di me. Sapevo appena quello che facevo. Non lo sapevo? Ma sì, lo sapevo. Esigevo la mia vendetta, esigevo il mio risarcimento di tutto, amministravo la giustizia, esercitavo il mio tremendo potere sugli uomini. Eppure, malgrado tutto, non provavo alcuna gioia. Essa non emise il più piccolo gemito mentre la fustigavo. Diventava invece calma e silenziosa, e quando fu finito, ella rimase là senza muoversi, liberata, in un certo senso, della sua smania e dal suo tormento. Ritornai in camera mia con il cuore che palpitava, salì le scale che conducono all'appartamento dei nani e richiusi la porta dietro di me. Mentre ho scritto queste linee, scomparsa la mia eccitazione, provo soltanto un sentimento di vuoto e di stanchezza infinita. Il mio cuore non palpita più, non si sente più. Fisso lo spazio che davanti a me il mio volto solitario è scuro e completamente privo di gioia. Essa ha forse ragione in ciò che ha detto, che io sono un flagello di Dio. Questi erano solo i piccoli assaggi di questo piccolo romanzo, sono pochissime pagine, e approfondendo l'introduzione scoprirete anche come questo libro si immetta in quella letteratura di mobilitazione che cercava di avvertire dei pericoli del nazismo e della seconda guerra mondiale che si stavano mostrando per la prima volta durante proprio quegli anni 30, anni 40. È un libro crudo, sì, sicuramente, ma anche molto divertente, un po' splatter e secondo me può essere un'ottima lettura. Ripeto, sono circa 200 pagine, si legge che è un piacere. E tra l'altro è anche un libro di un Nobel, magari un po' più sconosciuto, Lagerkvitz, che però vi invito a recuperare e continuerò a recuperare anch'io perché secondo me scrive molto bene.